Eccolo l'amico mio che massica, ma come massichi sempre di continua profusione di questa maniera? Cioè non va bene che massichi, guarda, guarda, massica, massica il pane, massica tutto, è incredibile, ma come fai a massicare così tanto, sempre con sta bocca che si muove, massichi, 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 massichi? Ma tu come fai rompere un ampio i coglioni? Eh, questa è un'arte, questa è un'arte. Scusa, ma tutta sti imburrata, che la fai fa? Tutto sto burro riburrato con doppio burro riburroso, che dieta è questa? Ma è nulla buona dieta! Ma che dieta è? Eh, non la fa la dieta! Qual è? È quella di coglioni! Ah, ok, quella di coglioni, beh, levelo sto burro, dai! Levelo! Battone che ti dai una mancia! Eh, le minacce no! Incredibile, sta prenevicando, io questa non l'avevo mai vista, guardate come sta prenevicando, ma come mai ti metti tutto il parmigiano con tutto il burro così riaprono tutti gli impianti sistici? Madonna di Campiglio, Cannazei! Corvara, selva di Val Gardena, passando anche per la marmolata, è incredibile, c'è più neve qui che sulla marmolata, anche se è un ghiacciaio perenne, è incredibile! Guardate come neve chiude, tutto nevica tutto quanto è lui, è sempre lui il nevigatore! Tu, porca madre! No, no! Tu non lo vedi al cazzo, non lo vedi a mangiare, ti rompi con io! Eh, riempa, ma non si aggiorna lui, vedi? Non si aggiorna, è stupido! Non ti aggiorni tu! Ma è casa tua, questa è casa sua! Ecco, questa è? Questa è la mia! No, questa è casa mia! Questa è casa mia, io sono nato di qui! Tu sai come cosa? Io sono nato di qui, questa è casa mia! Sì, all'ospedale, Arbacci! Dove sono nato? All'ospedale, sì! E cosa fa? Eh, Arbacci! Eh no? Questa è casa mia! Questa è casa tua! Le mura sono le mie! Se io guarda, eh! Guarda, eh! Io fa una cosa! Se tocco questi muri, li sento miei! Ah, questo è mio! Questo è mio! Questo è mio! Questo è mio! Questo è mio, il tavolino! Questo è mio! Questo è mio! Lente di coglione! Porca madre! È tutto mio! Sta tranquillo! Non ci voglio credere, sta nevicando un'altra volta! Doppia nevicata! Gatti delle nevi! Catene! Gomme termiche! 4x4! Jeep! Incredibile! Sta nevicando! Moto slitta! Cani da slitta! È nevicato dappertutto! Su... Ma quanto cazzo ne parmigiano ci metti? Io la madre del gallo! La bruschetta con l'olio o l'olio con la bruschetta? Oh! È finita una boccetta! Oh! Prima ha rotti i coglioni col parmigiano! Adesso l'olio! Adesso l'olio! Dopo compito il caffè col caffè! Ma questo sta sempre a rompi i coglioni da me! Ci fa anche rima! Bella poesia! Bravo! Ciao!